Torna il fango a Fontanelle, nel viale Sicilia, all'angolo con via Serra Ferlicchio, dove non si è ancora intervenuto per evitare che dalla campagna circostante scivoli ad ogni pioggia un ammasso di fango, come è successo con il maltempo dei giorni scorsi e come dimostrano le immagini. Praticamente si va avanti così da un decennio, da quando cioè sono cominciati i primi problemi per gli abitanti di Fontanelle. Dal comune di Agrigento neppure un segnale di pericolo per gli automobilisti, così come inutilmente si è atteso l'arrivo degli operai per liberare la trafficata strada dalla fanghiglia e dai detriti. A lamentarsi per l'incresciosa situazione sono i clienti del negozio di frutta e verdura ubicato nel viale Sicilia, clienti che non possono fermarsi per fare la spesa visto che attorno al negozio c'è solo fango. Naturalmente a risentirne parecchio è il gestore dell'esercizio commerciale che rischia di chiudere se dovesse piovere ancora. A quanto pare sono diverse le segnalazioni fatte, tutte inutilmente, visto i risultati. A rischiare maggiormente sono i ragazzi in motorino, soprattutto di sera, considerato che non c'è, come detto, alcun segnale che indichi il pericolo. E non mancano le polemiche riferite all'ultima allerta meteo e all'invito del prefetto di Agrigento a non uscire di casa. Perché, ci si chiede, nessuno si preoccupa del dopo, ovvero delle conseguenze lasciate dal maltempo con la città che vive nella precarietà assoluta, come nel nostro caso.